Il mio innamoramento Il mio innamoramento Ma loro non ci trovano niente con noi Ma io C'è demon Fammo il son pal matrimonio, è una grande idea Quindi che vuoi fare il son pal matrimonio? La vacanza si prospetta notevole Ma che sei a fare papà? Ti riconosco più Questa mette in discussione tutto per te Per una volta navida, guardate intorno Lui è tuo padre Non lo puoi cambiare Io sono disturbata perché voglio una famiglia normale Ma lasciati sorprendere ogni tanto Dalla vita che è bella, sai Lui è un po' così, un po' croce Non lo puoi cambiare Non lo puoi cambiare